Molto, molto Sono carino, contento. troppo carino. Ciao, tutto bene? Quello, il disegno precede il mio ufficio. Vieni a ritirare. Settimana prossima ci vediamo. Perché fai uno squillo e ci vediamo. Cristian Mameli, editore, Nuvole Quartesi, 4 anni di pubblicazione di fumetti, 2005-2009, e queste sono le 4 edizioni, sono 100 autori circa, prevalentemente sardi, ma in arrivo comunque anche dal resto dell'Italia. Allora Mameli, questa iniziativa, e poi cosa si combina dopo? Allora, questa iniziativa è nata un paio di anni fa tramite l'associazione La Matita. Ha l'intento di portare i giovani a conoscere il fumetto in tutte le sue forme, in tutti i suoi stili. Noi abbiamo il vantaggio di disegno che si chiama Premio La Macchia. Questo premio racchiude in sé 3 sezioni: fumetto, illustrazione e sceneggiatura. La prossima edizione della mostra sarà nel 2011, sarà la quinta e avrà grosse novità. Come mai questo fermento a Quartu Sant'Elena per il fumetto? Sembra che sia un po' la capitale sarda del fumetto, Quartu. A Quartu ha avuto la fortuna di avere molti fumettisti professionisti che si sono reinventati e hanno creato più di una scuola di fumetto. Quindi da questo è nato il movimento, insomma. A Quartu è nata la prima scuola di B.P. Vigna, poi adesso c'è la scuola Fare Fumetto di Massimo Dall'Oglio, poi c'è la nostra associazione La Matita che durante la manifestazione Nuvole Cortesi ha fatto corsi di fumetto. Insomma, quindi c'è un circuito C'è molto culturale, interesse, artistico che cammina. c'è veramente tanto interesse. Parallelamente tu fai l'editore di libri e non solo. Mi occupo di comunicazione grafica, ho aperto la casa editrice nel 2008 e ho la passione del fumetto e mi piace usare il disegno dentro il mondo dell'editoria. Come va l'editoria in questi tempi di crisi? La tua almeno, la tua iniziativa? Penso che non ci sia crisi, bisogna reinventarsi, bisogna andare sempre alla ricerca di qualcosa di utile per gli altri. Cioè, quindi più che crisi finanziaria, crisi di idee. Beh, Bisogna reinventarsi. Vedo delle persone che dicono che non c'è lavoro e non hanno voglia di lavorare, perché il lavoro per chi ha voglia di cercare si sposta e lo trova. allora auguri a Cristian Mameli dall'associazione McLuhan e da utg.net. Grazie.